... Non c'è l'amore senza un'emozione Non c'è vita senza un'emozione Silenzio, perché c'è qualcuno che la sa cantare Rosa canta! Silenzio, vuoi due fanzoni il coro per piacere Strofle fa Rosario, vuoi fanzoni il coro E chi canta? Rosaria! Vai Rosaria! Vai Rosaria! Ma guarda che sfascio Un comunque è il momento di essere un momento E lo vacile Giorno Giorno Esoscii E la lana senza un'a La lana e ti fanno felice e ti fanno parlare e parlare, parlare, parlare oi scusami la frase e vieni a casa parlare, si avimmo a parlare vieni a casa a chi è messa il colore che lo portaste per due operazioni? non è un'altra più grande scusate, mi sei? vino Daniele, la nuova la nuova, quella con Giorgia? no, la nuova non le canto si rifiuta è un'altra più grande aspettate è il mio il tuo Naturo non posso righiarne